Stivali inospitali I metatarsi come in fuoco Incalzan con astio le falangi Coinvolte e nolenti nel gioco E, tormentato, tu piede piangi Ma è così grazioso il tacco Uno stiletto senza pari Valgono bene qualche acciacco questi stivali inospitali Siate indulgenti, arti inferiori Rinunciar non so a questi accessori E non ve ne libererò a forziori